beh, sai, è sempre un piacere, è sempre bello fare gol. Per oggi quello che importava era il risultato positivo anche in Coppa, che comunque ci alleniamo dal 20 luglio, quindi abbiamo fatto diversi amichevoli ed era giusto cercare di partire col piede giusto per affrontare comunque una stagione difficile e insidiosa. E purtroppo è sempre una questione mentale, quando magari vai sopra di 3-4 gol, poi rientri nel secondo tempo, molto spesso capita questa problematica. Capita con diverse squadre, ma noi siamo una squadra importante e dobbiamo cercare adesso in poi di entrare col piglio giusto a prescindere quale sia il risultato, perché non ci possiamo permettere di andare il primo quarto d'ora del secondo tempo così in difficoltà. Quindi ci tocca soprattutto lavorare sotto questo punto di vista, che è una cosa molto importante. Mi sembra una bella struttura. Purtroppo noi ci alleniamo a Bagheria perché abbiamo il campo lì, ma momentaneamente per causa lavori non possiamo giocare lì, quindi il presidente ci fa questo regalo di portarci dentro casa nella struttura di Misilmeri, dove ringraziamo e soprattutto dove ci troviamo comunque bene. Speriamo che porti bene anche quest'anno. Le prime sensazioni sono quelle dell'anno scorso, sempre pronti a dare il massimo per la squadra. Il vizio del gol non ce l'avevamo mai e speriamo di continuare anche per le prossime gare questa continuità e questa voglia di vincere. Esatto, sì. Abbiamo avuto un inizio anno un po' difficile, però tra allenamenti e la voglia mi sono creati i miei spazi e anche quest'anno i risultati stanno venendo a buon fine. E con Salvo bene, dai, ancora ci dobbiamo trovare anche con l'altro attaccante, però abbiamo tanti allenamenti da fare, quindi cercheremo di migliorarci ogni giorno di più. Però siamo pronti a tutto, dai, stiamo lavorando per cercare di portarci a casa più punti possibili fuori casa. Sappiamo che è difficile, proviamo campi anche di terra battuta, campi che non ci siamo abituati a giocare, però cercheremo di dare il nostro meglio anche lì.